Lo faccio perché lo fanno tutti. A volte quando non sappiamo che strada intraprendere, cadiamo in questa trappola e ci adeguiamo a quello che succede attorno a noi. È rassicurante e sicuramente anche più facile, ma è davvero la cosa giusta da fare? Questo fenomeno si chiama peer pressure. Uno dei primi a studiarlo è stato Ash Solomon, uno psicologo sociale che negli anni 50 ha ideato questo esperimento tanto semplice quanto interessante. Un gruppo di 8 persone veniva messo di fronte a un problema banale: osservare 3 segmenti disegnati su un foglio e individuare quello della stessa misura di un segmento di riferimento. Il trucco stava nel fatto che di queste 8 persone, 7 erano degli attori, d'accordo con i ricercatori, mentre solo uno era la cavia. Così per diverse volte venne chiesto al gruppo: qual è il segmento della stessa lunghezza di quello di riferimento? Ovviamente agli attori era stato indicato di dare tutti la stessa risposta errata. E dopo i primi tentativi in cui la cavia era l'unica a dare la risposta corretta, si notava una tendenza ad adeguarsi, anche se la risposta del gruppo era palesemente sbagliata. Vi lascio in descrizione il link al video dell'esperimento. Vi consiglio di guardarlo tutto perché è davvero interessante. Ecco, questo è un esempio di peer pressure. Tutti possiamo subirla e devo confessarvi che è successo anche a me. Erano i primi mesi del mio primo lavoro alla Goldman e avevo notato che, anche se non era scritto da nessuna parte, tutti avevano un comportamento molto simile. Arrivavano presto e se ne andavano via a tarda ora. Così che io mi domandavo: ma chi sono io per non fare la stessa cosa? Così ho finito per adattarmi agli orari e ai ritmi dei miei compagni di ufficio. Devo dire che da una parte sono contento perché adattarmi a questa regola non scritta mi ha permesso di imparare a lavorare in maniera molto intensa e scrupolosa, ma non va sempre bene perché può facilmente diventare nocivo. A questo punto vi starete chiedendo: come faccio a non essere influenzato dagli altri? La risposta è abbastanza semplice: non è possibile. È un meccanismo naturale che abbiamo sviluppato per garantirci la sopravvivenza, perché una volta guardare agli altri in mancanza di informazioni poteva fare la differenza tra la vita e la morte. Ecco, oggi fortunatamente ci siamo evoluti e la nostra sopravvivenza non dipende da questo, però ci portiamo dietro ancora gli strascichi. L'unica cosa concreta che possiamo fare è quella di esserne consapevoli e non aver paura, se capita l'occasione, di essere la voce fuori dal coro. Come diceva il filosofo Bertrand Russell, non smettete di pensare, siate la voce fuori dal coro. Un uomo che non dissente è come un seme che non crescerà mai.